ripartiamo dalla voce il podcast della federazione italiana teatro amatori la magia delle voci a silvia silvia rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi e tu liete e pensosa il limitare di gioventù salivi suonava le quiete stanze e le vie d'indorno al tuo perpetuo canto allor che all'opera femminile intenta sedevi assai contenta di quel vago avvenire che in mente avevi era il maggio doroso e tu solevi così menare il giorno io gli studi leggiadri talor lasciando le sudate carte ove il tempio mio primo e di me si spendea la miglior parte d'inzu i veroni del paterno stello porgea gli orecchi al son della tua voce e dalla man veloce che percorrea la faticosa tela mirava il ciel sereno le vie dorate e gli orti e quindi il maldarungi e quindi il monde lingua mortal non dice quel che io sentivo in seno che pensieri soavi che speranze che corio silvia mia quale allor ci apparia la vita umana e il fato quando sovviemmi di quotanta speme un affetto mi preme acerbo e sconsolato e tornami a dolar di mia svendura o natura perché non rendi poi quel che prometti allora perché di tanto inganni figli tuoi tu pria calerbena ridisse il verno da chiuso morbo combattuta e vinta perivi o tenerella e non vedevi il fior degli anni tuoi non ti molceva il cuore la dolce lode or delle negre chiome or degli sguardi innamorati e schivi né te con le compagne di festivi ragionavano d'amore anche per io fra poco la speranza mia dolce agli anni miei anche negare i fatti la giovanezza ai come come passata sei cara compagna dell'età mia nuova mia lacrimata speme questo è quel mondo questi diletti l'amor l'opere gli eventi onde cotando ragionammo insieme questa la sorte dell'umane genti all'alparir del vero tu misera cadesti e con la mano la fredda morte ed una tomba ignuda mostravi di lontano